In una direttiva della Commissione europea, presentata nel 2007, Audiovisivi senza frontiere, c'è un punto che riguarda l'accessibilità. Il diritto delle persone con disabilità e degli anziani a partecipare e a essere integrati nella vita sociale e culturale della comunità è inscindibilmente legato alla fornitura di servizi di media audiovisivi accessibili. I mezzi per ottenere tale accessibilità dovrebbero comprendere, tra gli altri, il linguaggio dei segni, la sottotitolazione, l'audiodescrizione e la navigazione fra menu di facile comprensione. In questa guida pratica per realizzare video accessibili, la prima di una serie progettata per il sito accessibile GovIt, spiego come sottotitolare un filmato. Ma prima, come introduzione generale, visto che il sito è rivolto al pubblico, che deve poter sapere cosa aspettarsi dai servizi video nei siti della PA, spiego in sintesi il rapporto fra scrittura testuale e per immagini e l'importanza della nitidezza dei contenuti audiovisivi, della cura della loro trasparenza attraverso la qualità dell'immagine e dell'audio, aspetti che riguardano la chiarezza e comprensibilità del messaggio. Visitiamo la mostra Unconditional Love all'Arsenale di Venezia. Incontriamo un viale costituito da filamenti di lettere sospese e mobili che conduce a una installazione video. All'origine di ogni prodotto audiovisivo c'è sempre un testo, una sceneggiatura, una storyboard, una scrittura orientata alla visualizzazione che poi viene risolta in una successione di inquadrature e sequenze. Ogni video parte sempre da un testo e al testo ritorna. Un libro si legge generando immagini nella mente e il percorso inverso conduce all'audiodescrizione, che è a sua volta un testo. Analizzare il testo della sceneggiatura in relazione alla resa visuale aiuta a tradurre l'informazione visiva in testo, per l'audiodescrizione che consente a chi non vede di comprendere la narrazione, e gli aspetti sonori, dialoghi, musica, rumori, narrazione, in adeguata alternanza di titoli a tutto schermo e di sottotitolazione. Un video non trascritto, non sottotitolato, non corredato nella parte audio di una voce fuori campo, audiodescrizione, che dia conto di quanto avviene di non dialogico, costituisce infoesclusione al pari dei testi, delle immagini e dei documenti. Le alternative e l'utilizzo di player multimediali accessibili consentono di abbattere le barriere che impediscono l'accesso ai contenuti alle persone con disabilità sensoriali e motorie. Ma la trasparenza dei contenuti deve poi essere assicurata con una adeguata qualità dell'immagine e dell'audio. Una qualità scadente del video e un audio trascurato e confuso generano una nebbia che impedisce di percepire in modo chiaro e agevole il messaggio veicolato dalla comunicazione audiovisiva. Solitamente i testi realizzati per il web vengono curati con professionalità e attenzione al dettaglio, pensando alla loro comprensibilità ed efficacia nel trasmettere il pensiero dell'autore. Per diradare la nebbia, la realizzazione di video dovrebbe essere fondata sulla stessa professionalità, affidando a operatori di ripresa e fonici che utilizzano con competenza le attrezzature professionali la realizzazione di interviste, reportage, guide e documentari da pubblicare nei siti della pubblica amministrazione. Vediamo ora come è possibile in pratica aggiungere i sottotitoli a un filmato, e in questo esempio si tratta di un filmato caricato su YouTube, ma gli stessi passaggi possono essere adattati facilmente a qualsiasi situazione. Salve a tutti, sono Maria Cristina Lavazza. Il primo passo è la trascrizione, che si effettua manualmente frase per frase utilizzando un editor di testo come blocco note oppure Edit Plus o qualunque altro. Dal 1998 mi occupo di gestione di
Al termine otteniamo una successione di righe, ciascuna di una decina di parole, che possiamo copiare all'interno del tool EasyTube Caption Creator di Accessify.com, che è il tool più semplice da utilizzare. Questo tool incasella automaticamente le nostre righe. Salve a tutti, sono Maria Cristina Lavazza e dal 1998 mi occupo di gestione, di progettazione di portali e utilizzando il tasto A ad ogni termine di riga è possibile con grande facilità aggiungere il timing, quindi il tempo in cui ciascuna didascalia viene rappresentata a video. Al termine otteniamo il nostro testo con l'aggiunta del timing per ciascuna riga. Copiamo il risultato all'interno di un documento nuovo che salviamo in formato sub, quindi con estensione SUB. Con codifica ANSI nel nostro computer. Ora entriamo nella nostra area di amministrazione su YouTube. In corrispondenza del nostro filmato entriamo nell'area dedicata ai sottotitoli. Andiamo a prelevare il nostro file appena creato con estensione sub. Definiamo come lingua italiano. E il nostro video su YouTube è corredato di sottotitoli. Salve a tutti, sono Maria Cristina Lavazza e dal 1998 mi occupo di gestione, di progettazione. È possibile da tastiera, utilizzando il tasto B, passare lo sfondo bianco oppure nero, utilizzando i tasti più o meno, ingrandire o ridimensionare la grandezza dei caratteri. Nell'aspetto della documentazione da presentare, via via nello stato di avanzamento lavori del progetto. È possibile anche, utilizzando YouTube, ottenere la traduzione automatica in qualunque lingua del nostro lavoro. In questo modo il nostro video potrà essere fruito in tutto il mondo. Lo stesso procedimento che abbiamo realizzato con questo tool è possibile realizzarlo con uno dei tanti tool che illustro nel mio videoblog su webmultimediale.org.